E vale, ah sì, dai. Se fai il richiede che tu farai il primo brindisi, anche perché non lo bevino a fare. Ci siamo? Dai, vai, vai. Un saluto a tutti. Buona Pasqua. E benvenuti nella Bomber House. Aguri. Lombagore. Aguri. E auguri nella casa. Pronti? Lombas Bomber. Vai, vai. Buona Pasqua. Buon appetito. Buon appetito. Buon appetito a me. Aspetta il male, mi rispondo. Tu vuoi un cucino, vale? Vuoi la frizza? Vale, prende per il nonno, dai. Metti la frizza del nonno. Prendi e glielo passi al nonno, vale. Questa bottiglia. Vero? Faticissima. Eh? Questi porsecchi qua, da dove arrivano? Eh, questi per. Ti piacciono? La bottiglia. Assaggiate questo. Assaggiate questo. Mi ha già 30. Ne vuoi 10? Mi porto pure gli altri. Il gusto. Ma la mia vive. E magari lascio qualcuna, una scatola o due. Poi, giovane. L'hai assaggiato? Vediamo, io. Se non rientro io il bicchiere. Mi piace la bottiglia e mi piace già il tuo studio. Ma già mi metto il cuore. No, perché... Ti lascio a loro un paio di scatole. Li porto a loro e io li porto già su essi. Guarda che numero. Numero, vieni, dai, che ci sei anche tu. Dai. Non, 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 non. Manco io, manco io. Un attimo, un attimo. Fate le cose con calma. Un colcino lo deve fare anche Valentino. Un colcino. Calma, calma. E non c'è fretta. Ma non si fa il brindisi col bicchiere. Dai. Aspetta. Prendi questa che Valentino si fa il sorso. Eh, la concia. Valentino, evviva, evviva. Buona Pasqua, buona Pasqua a tutti. Buona Pasqua. Auguri, auguri, auguri. Auguri, auguri, auguri. Happy Easter. Happy Easter. Dai, vai. Pensiamo a Policlotta. Ma lascialo fare. Se non mi mangi. Ma non fai, però, per il vino. Che buono, che buono. Taggirla, buona Pasqua. No, è perfetto. Auguri, hai tu il Loba. Eh, la nuova e la vecchia guardia. Senior e junior. Prendetela per te. Cing, buona Pasqua. Proseguite la generazione, ti devi dare da fare. Auguri. Non mi devo mettere di bene. È sempre preoccupato. No, c'è sempre tempo. Io ho la mia indipendenza. Eh, assolutamente. Adesso ti devi godere la tua bellissima cucina. Fare tanti festivi. Comunque questo flash è devastante. Ma non lo so neanche perché c'era. Non ci deve neanche essere. Oh, guarda qua che meraviglia di donna. E la mia mamma. Vai, mi auguri. Auguri. Tutti qua. Benvenuti nella nuova casa. L'amore mio. Si apre una nuova era. Buona Pasqua. Si apre un nuovo immobile. Buona Pasqua. Buona Pasqua. L'investimento nel mattone è quello che conta. Facciamo capire ai vicini che le cose sono cambiate. E te la bocca non c'è la sua nata. Auguri a mio fratello. E mia sorella? E baci la mia sorella? Dai che te la bacio io. Auguri alla mia sorella meglio. Nostro brinchi. Brinchi. Così. Salute, auguri e tante cose belle. Ciao. Ciao, ciao. Ciao. Adesso stiamo festeggiando, brindando e dopo giochiamo. Milano, Milano. Buono. Bene.